Che devi fare? Devo fare la pipì. E vai. Io ho avuto la faccia tosta di farla. Io no. Quando conosco grazie, fisci sulla mezza. Ma sempre quando ci stai tu però. E chi ti ha il problema? Non mi sto preoccupando. Prova a trasinare la macchina mia. Devo fisciare. Sto usando, non vi fisciare.